Musica Cambia personaggio subito, non schiaccio più niente Eh, ti schiaccio io Detto così può sembrare abbastanza forbearante Ti sta prestando, picciotti Ok Te sempre... Io sempre Io vado casuale Tanto... Stop Ultimo punto Vai, schiacciate Nina Ma non è come qui La Nina c'era già, no, però c'era già la Nina Sì, Nina, sì Hai tempo anche del porco Ed è biondo, no? Era biondo così anche in te che nuova E' uno ragazzi e amici No, anche nel due Con quella grafica poi ci sarà Bellissimo Era biondo Era un pixel Un pixel giallo, era biondo Viene così dal matrimonio lei? Sì, sì No, mi fa che è cazzata Ma questa qua è lotta con la sorella Più che è con lei Ah sì? Chi ha la sorella, la tua prefe? No, tua sorella non c'è in questo No, no, no Non l'ho mai visto No, no, no Mi stai menando di brutto Mi stai menando di brutto, basta Io ti ricordo Quando hai poca vita Che hai... Vedi che lampeggia Se premi questo... A e B assieme 2, A e B assieme Fai la super mossa Eh, però non è che mi devi far arrivare a zero vita adesso Per farmi vedere come fanno mossa Te lo giuro, sto bene uguale No, no, no Ma la... Sventila Non li ho più schiacciati Troppo forte sono Anche se però te la sei giocata discreta Non ha funzionato Amici, ho schiacciato Tutti e due Arrivederci Hai detto che arrivava prima a sette? Se lo facciamo sette Era cinque Però... E a quanto siamo adesso? Cinque Basta, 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 basta Ho capito Troppo a fare la mossa Vedi? E poi non hai fatto niente Cioè, ha solo fatto così? E no, ma perché non è buono Non so perché È separata Comunque è 21 minuti Che stiamo registrando No, davvero, è incredibile Ragazzi, allora Adesso ho capito perché Si passa così tanto tempo Davanti ai videogiochi Cioè Perché lei non... È una roba che Davvero ti prende tantissimo Cioè, sono proprio agitata Capito? Prova a fare la mossa adesso Ma che mossa è? Ah, è B assieme Non è questa Lo sto facendo Ah, ma ancora il capello Ma cosa serve? Sì, dire Perché prima ero stato fermo Adesso so... No, ma puoi smettere Una volta che ha fatto questo Non devi continuare Ah, sì? Adesso una volta che inizia Basta Via, basta, basta, basta Basta, basta Sei a... Tre Sono a tre Brava Adesso che hai ripetuto Tu sei a tre Io sono a sei Ah, eccolo Perché siamo a sei a tre Ok Cambia il personaggio Sì, sì Cambia il personaggio E lui? Eccolo Rimasto uguale Passano gli anni Passati trent'anni? Ma è... Sì, sì, sì Ma è identico Bello Poi c'era Ma qualche rughettina Però c'è comunque Un bel uomo Tenuto Tenuto C'avrà anche lui I suoi sessant'anni Esatto C'era anche questo qua Col cappuccio Che poi da poco Che poi da poco Si è giunto anche lui Che è lui Con le ali Che è più cattivo Perché è David E lui Esatto Non vedi che c'ha le ali Le corne È colpa della ragazza È un confuso Esatto Lui c'era Che si chiamava Jack 2 Invece qua è 7 Ah A lui aggiungono un numero Gli altri no Perché fanno gli aggiornamenti Ah Ah perché poi e mezzo Cyborg Ok No e mezzo Proprio full Completamente Non lo sapevo Ce n'era uno con un'arma Ma tipo era Aveva una maschera anche Ah no Lei non è armata No forse no Ce n'era uno con una spada C'era quello con la spada Che è lui Yoshimitsu Sì Bravissimo Bravissimo Scusate no Solo che va bene È cambiato un attimo Esatto È cattivissimo Quindi adesso che abbiamo fatto un Una visione generale Esatto Per farmici ritrovare Sai che lei è un robot Anche Amisa Che carina Sì Perde da qua in giù Del braccio Gli escono delle motoseglie No non farmi queste cose No ma non sono più Non me ne ritorno A me vai Io vado sul classico Ok King Il king del rap No È per la battaglia finale Giusto Ah siamo già alla battaglia finale È in solo 6 Inoltre che arriviamo a 7 Ah quindi tu hai già deciso di vincere Sì Affascinante Mi piace Mi piace bene Bene grazie Eri come un fratello Dopo questa Ero Sì sì ce lo fa Dopo Il video si stopperà Perché devo andare a fumare una sigaretta Quindi alla prossima Follower No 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 Ma cos'è ma cos'è ma cos'è E questo non lo sapevi usare Ma sei un falso però Mi hai detto che non lo sapevi Guarda Guarda Io faccio così E ti prendo Poi faccio così e ti prendo Faccio così e ti prendo Faccio così e ti prendo Perfetto Perché mi stai facendo vedere la mostra Mi hai colpito Allora Totti Ti lascio un round vai Grazie Continuo colpirmi Esatto Dai fammi sfogare Come faceva mio papà quando avevo 5 anni Mi faceva vincere Poi dopo Però smetteva E mi fa fare E ti faccio far perfect anche a te Grazie Grazie Però magari tipo Grazie Taglia la parte in cui C'è come papà era uno stronzo Perché in realtà lo amo tanto Ciao papi Cioè non vedrò mai questo video Però è una brava persona Oddio No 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 Guardiamoci negli occhi Volevo vedere cosa facevi Volevo vedere cosa facevi te Guarda ti lascio un po' di spazio Cioè ti do un dito E ti prendi Ti prendi anche i capelli Che non hai Che non hai Ma sto facendo Come non c'è i capelli No lui Non c'è neanche i capelli Eh sotto la maschera C'è ne avrà i capelli Ma non è una maschera Come no Cosa è nato È nato quel problematico Ah cioè i cyborg Yorgavan bene Il panda va bene Il mezzo tigre Il mezzo uomo Non va bene Cioè dov'è che finisce la fantasia E dov'è la realtà Nella tua testa No spiegami Tu vedi una maschera Io non vedo una maschera Se giochi quella della PSP Gli la puoi cambiare la maschera Davvero? Boh io ho fatto la rivincita Così vediamo Boh a me sembra che sia attaccato Quale al collo Comunque E ha fatto un intervento Per non staccarsi più la maschera Sì Affascinabile Perché i wrestler Quelli veri Si attacchano le maschere Se perdono la maschera Non combattono più Davvero? Boh in un cartone lo dicevano Ma che cartoni guardavi tu? Guardavole super chicche E basta No no basta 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 Ma fa male Cazzo Il cartone si chiama No no Ultimate muscle Ma te continui Vedi che lampeggia Potevi usarla super mosso Eh no hai ragione Però tanto Cioè se si sistema i capelli E dopo tu mi meni Non mi serve a niente Ma non è la mosso Non è sistemarsi i capelli E se tu intanto la pari Perché tu me l'hai fatta fare Solo una volta Sta mossa di figlia E devi farla Mentre sono in movimento Almeno non riesco a parare No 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 Eh certo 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 Fammi fare il giro Ehi tipo col mio Non so come si fa Sto male Sto male Ama Non vinceremo la vita Again Arrivi in città Si è già sette Si è sette a quattro Così Dai l'ultima No stai Non potremmo più giocare Almeno che ho iniziato a giocare online Eh hai visto? Si è suicidato Si è suicidato Si è suicidato No non voglio capire come si fa Come ho fatto prima A fare lo schianto finale Eh vabbè E ora che non vale Che avevano le regole del calcetto Tra bambini Che chi vince l'ultima vince tutto Io pensavo di sì Mi ha fatto Prima firmare una cosa In cui Era vero Era così Era scritto in carattere La regola del oratorio Era scritto in caratteri piccoli Non vale Si chiama regola dell'oratorio Eh cantate Non valeva Sette a cinque Si che vale Invece si che vale Sette a cinque Hai la tecnica Ma non lo spirito Questa adesso la userò sempre Sono un po' felice Ma anche un po' deluso Di me stessa Perché ero partita Comunque con tutti i buoni propositi E si pensava Che comunque Potevo anche vincere Se ci fossimo fermate Al meglio di tre Comunque te lo ricordo Eh va bene Al meglio di tre Anche se ci fossimo fermate Al meglio di cinque Vabbè Vinto io Al meglio di otto L'ultima L'ultima Se tu vinci Questa che è l'ottava Va bene Se no Mi fai pareggiare In qualche modo Va bene Quello di prima Quello di prima Ancora questo Mi piace Qua lo dico E qua lo nego Chi vince questa Vince tutto Eh ma perché con questo Sai che mi batti di brutto No sinceramente no Madonna sei snodato Lo vedi Lo vedi già come fa E vabbè Ha fatto un po' di E lei continua Con questi capelli Che poi non si muovono neanche No esatto Si muovono di più I miei capelli No esatto esatto Quindi chi vince questa Vince tutto Si ma sinceramente Non è che sono E no mi spadi anche Ma stai scherzando Non ti impinzo Ti spado Si va bene Che una laureata Lo faccio per metterti a tuo agio amo Ah ok Non mi piace Far la fenomena No no però guarda Hai tentacoloni Hai tentacolo Come i film porno Come i film porno giapponesi Facendoях Perché non corrigì Perché non corre questa Vai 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 Ma più veloce però Zia Cioè ti prego Ma ti prego Ma ti prego Cazzo Cavolo Urca Quagli all'ultima La erbevitazione dire esatto no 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 il capello non il capello che vince questo vince tutto si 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 ho vinto ho vinto ho vinto ha ho vinto a questo anche se non lo pubblichi cazzo te lo giuro devi tenerlo lì da parte perché alice ha vinto amici dopo questa vado a togliere qualsiasi cosa nell'occhio Tanto poi con gli effetti dell'editing Del taglio faccio risultare come intuoglio No, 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 no Saresti un infame e noi sapremmo la verità Conoscerete già Rihanna No, non ce l'ho mai comparsa in un video No, no Che bello, tua prima volta Che tra l'altro con la ciabatta Con la ciabatta E la prossima volta giocheremo tutti insieme Ho battuto tuo fratello La ciabatta consolatoria Aspetti, do la coppa del vincitore Uh, ce l'ho Ci piace, ci piace Comunque, alla fine è finita come è finita Come vincente e te perdente Quindi, per questo video è tutto Qua da Stulo e Alice Ciao E il regicorno dell'unicorno Non ti si vede bene, saluta E vabbè, occupi troppo spazio E allora Tra 8 sei grassa, mi la picchierei Ha ragione, ha ragione È un modo educato Merda, veramente No, però Ho occupi mezzo in quadratura Solo te Ma perché mi sono messa qua in mezzo Mi ha detto di mettermi in mezzo Allora, comunque Noi vi ringraziamo per la visione Lascia un like Se il video vi è piaciuto Commentate Iscrivetevi al canale Se ancora l'avete fatto E noi ci rivediamo Ad un prossimo video Bella Mi ha fatto un po' paura Questo bello però Perché? No, voi Era proprio squillante Bella Ma se vuole dirlo anche te No, no, basta Io sono dato Ciao Ciao